Vai Patti! Vai, vai! Brava! Vai, vai! Valla prendere, valla prendere! Valla prendere, valla prendere! Vai, vai, vai! Ok, vai, ginocchio! Vai, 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 fatti! Ancora! Ok, attivati eh! Attivati! Esplodi, fatti! Vai Patti! Vai Patti! Viracchio, subito! Oh! Vai! Spinta! Spinta! Brava! Vai Patti! Sì! Giù in netto! Dai Patti! Ginocchio! Sì! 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 Vai! Ok, vai dentro con tre! Vai! Vai dentro con tre! Vai! Vai, vai! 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 Brava! Esci brava! Gli sulle mani! Gli sulle mani! Oh! Sì, così! Sì! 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 Vai! Vai! Metti il ginocchio! brava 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 vai fatti brava va bene ancora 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 come prima vai brava vai ginocchio subito brava vai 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 ma quando ha butto giù dai vale vai vieni sulle mani vai rizzo vai patti vai brava più di colloche brava vai dentro ancora vai dentro brava ginocchio subito subito brava ancora ginocchio ancora brava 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 lavora con le mani prima brava brava fatti subito subito brava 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 ginocchio brava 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 Patti, vai con il ginocchio vai con il ginocchio vai con il ginocchio Patti brava, ancora ancora, vai ancora Patti brava vai nei gambe dai Patti, brava metti in l'ho, chiudi con l'ho ginocchia Patti ginocchia metti il ginocchio Patti brava Patti, ancora brava Patti, brava così, ancora brava Patti, mettilo ancora ancora, ancora brava Patti Patti, metti le mani e lo kick destro brava ginocchia Patti ginocchia Patti vai con il ginocchio brava vai con il ginocchio vai, vai, alziti il lento vai, vai, alziti il lento vai, vai, vai vai, vai vai alziti, vai alziti vai, subito brava brava Patti brava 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 vai col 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 non stare la resa vai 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 vai